Conclude le celebrazioni per i 75 anni dalla nascita dell'Accademiuta de Lenga Furlana la mostra che il Centro Studi Pasoliniani di Casarsa dedica agli anni friulani del poeta. In esposizione documenti originali e in gran parte inediti, alcuni ricevuti in prestito anche da prestigiose istituzioni pasoliniane, tra le quali il Fondo Pierpaolo Pasolini Viesseux di Firenze e la Biblioteca dell'Archiginnasio di Bologna, e che permettono al visitatore di porre lo sguardo su prime edizioni rare, testi autografi, dipinti degli amici pittori friulani di Pasolini e lettere che permettono di entrare nella dimensione familiare del poeta. Il percorso della mostra alterna carte scritte, tutte scelte con estrema cura e che a me personalmente sono molto care, e immagini che possono essere fotografie, anche questo carissime, una per una, però siamo riusciti a recuperare per prestiti o per donazioni una serie di quadri di amici a vario titolo di Pasolini, da Federico De Rocco a Virgilio Tramontin, entrambi tra i fondatori dell'Accademiuta Friulana, a Anzil e a Tubaro, che ha disegnato e affrescato la tomba dei partigiani su iniziativa, su commissione della famiglia, e la famiglia Tubaro ha fatto dono di varie opere. Ho lasciato fuori Zigaina, l'amicizia di tutta la vita di Pasolini, e illustratore di Dov'è la mia patria, l'ultima delle edizioncine dell'Accademiuta di Lenga Furlana. Ci sono 13 tavole di Zigaina che la mostra offre in riproduzione nella sua totalità, ma anche con una tavola originale di Zigaina. Tra i pezzi più emozionanti della mostra i famosi quaderni rossi di Pasolini, ormai di un colore rosa sbiadito, un paio privi di copertina, ma che per la prima volta vengono esposti tutti insieme. L'Accademiuta e il suo trepido desiderio di poesia agli anni friulani di Pasolini, visitabile sino al 3 ottobre 2021, mira a valorizzare e promuovere l'opera e la figura di Pasolini. Come Centro Studi accarezzavamo da tempo l'idea di poter esporre nelle sale che ospitano il Centro Studi qui a casa Colussi Pasolini, l'idea di finalmente mostrare al pubblico i documenti conservati preziosi qui al Centro Studi. Si tratta di documenti che sono stati raccolti negli anni e che finalmente non sono solo utilizzati da studenti, studiosi per poter fare ricerche e approfondimenti, ma vengono esposti a disposizione del pubblico che avrà piacere di emozionarsi di fronte alle lettere, di fronte ai quaderni rossi, di fronte anche ai disegni e alle pitture che troviamo esposte alle pareti, non solo di Pierpaolo ma anche degli amici che con lui hanno vissuto questi importantissimi anni friulani. Sono gli anni in cui Pasolini è vissuto anche in questa casa e ha